20 anni di sintonia 20 anni di... 20 anni! 20 anni di... 20 anni di... Avevo 25 anni! 20 anni di... Oh Dio! 20 anni di... 20 anni di sintonia Sempre come la prima volta! 20 anni di allegria, passione e gioia! 20 anni e non li dimostro! 20 anni di armonizzazione e armonia! 20 anni di sintonia, un sogno che si realizza! 20 anni di sintonia, dopo le prove... In birreria! 20 anni... Di polifonia! 20 anni di coro e 20 anni di emozioni! Di grandi soddisfazioni! 20 anni di raccolta di locandine! 20 anni di musica! 20 anni di sorrisi! 20 anni di meno! 20 anni di bello esserci! 20 anni di... Vibrazioni! 20 anni di riprese di coro! 20 anni di gioiosa serietà! 20 anni di sintonia! 20 anni di amicizia! Gioco e allegria! 20 anni di entusiasmo! 20 anni di direzione! Ma in tutti i sensi! 20 anni di matrizia! 20 anni di imprese di coro e 20 anni di croe! 20 anni di risposta! 20 anni di miglior! 21 anni di matrizia!